19enne trevigiana denuncia di essere stata violentata da 5 studenti pugliesi mentre era in vacanza a Malta. I giovani indagati, la violenza sarebbe stata ripresa con il cellulare. Temporali e nubifragi, torna il maltempo in Veneto. Da stasera e fino a domani sera scatta l'allerta gialla in 6 bacini della regione. Lista Zaia, errore fatale, escamotage che perpetua un sistema di potere, attacco durissimo nella lettera di Raffaele Zanon, figura storica di Fratelli d'Italia Padova, inviata alla Premier Meloni. Sono stati controlli incrociati delle telecamere a permettere di rintracciare il 23enne di Cartigliano che ha travolto Stefano Angonese a Luciana Conco. Ai domiciliari il pirata, il fratello della vittima, non ti perdono. Tragedia a Piazzola sul Brenta, auto esce di strada e si schianta contro un muro, il passeggero 31enne perde la vita. Inchiesta Palude a Venezia, il GUP accoglie la richiesta di patteggiamento per Renato Boraso, pena di 3 anni e 10 mesi e il pagamento di 308.000 euro. Maxi sequestro di hashish in un appartamento di Boara Pisani, trovati 61 kg di droga, la polizia di Rovigo arresta 4 persone. Coda spezzata, sdegno per il danno subito dal leone alato dell'artista Marco Martalar a Tarzo, uno dei simboli della rinascita dopo Vaia, scambiato per una giostra. L'emozione di cantare con i Coldplay davanti a 80.000 fan a Londra è successo al medico padovano Enrico Coin, chiamato da Chris Martin sul palco, il suo racconto ai nostri microfoni. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Tanti fatti di cui dobbiamo darvi conto in questa edizione regionale dei nostri telegiornali. Prima però il sondaggio di Ring che torna puntuale anche questa sera con Ferdinando Avarino alle 21. Sondaggio che parte e prende le mosse dalla lettera che nelle scorse ore è stata indirizzata dalla Premier Meloni da parte di Raffaele Zanon, che è una figura di spicco di Fratelli d'Italia a Padova, che di fatto dice di bloccare l'eventuale lista Zaia in vista delle regionali perché perpetua il suo sistema di potere. Parole durissime che stanno innescando l'ennesima tempesta all'interno del centrodestra. Da qui il sondaggio di questa sera di Ring. Fratelli d'Italia, stop lista Zaia, perpetua il suo sistema di potere. Se condividete la posizione di Fratelli d'Italia e di Raffaele Zanon, 0422 1626 691. Se invece Raffaele Zanon, Fratelli d'Italia Padova, ha torto, il numero in rosso 0422 1626 690. Zanon che sarà tra i protagonisti tra l'altro di Ring questa sera con Avarino. Ma veniamo alla cronaca e alla vicenda che vede al centro una 19enne trevigiana che sarebbe stata violentata dal branco mentre si trovava in vacanza a Malta. La denuncia ai carabinieri di Conegliano, indagati 5 giovani studenti di Brindisi. La violenza poi sarebbe stata addirittura ripresa con il cellulare. Sono stata violentata mentre ero ubriaca, le parole scioccanti di una trevigiana 19enne che ha denunciato lo stupro ai carabinieri di Conegliano. Una vacanza a Malta dopo gli esami di maturità, un periodo di riposo e svago che si è trasformato in un incubo. Indagati per stupro di gruppo 5 studenti, 4 residenti a Brindisi ed 1 a Lecce fra i 17 e i 19 anni. Il minorenne, secondo quanto ricostruito quella notte, era presente ma avrebbe solo assistito. I fatti risalgono a luglio scorso. Il gruppo di amici e la vittima si sono incontrati e conosciuti proprio a Malta. Insieme avrebbero trascorso qualche serata tra locali e musica. La notte del 22 luglio la 19enne avrebbe seguito volontariamente i ragazzi nell'appartamento che avevano preso in affitto per il periodo di ferie. Qui, secondo quanto ha denunciato la ragazza, sarebbe stata violentata dal gruppo di amici. Il giorno dopo, rientrata in Italia, la trevigiana si sarebbe confidata con i genitori. Immediata la denuncia ai carabinieri. Il fascicolo è passato alla procura di Brindisi. Trattandosi di un reato che si sarebbe verificato all'estero, la procura chiamata a svolgere l'indagine è quella di residenza degli accusati. La violenza sarebbe stata ripresa con il cellulare di uno degli indagati. Le forze dell'ordine hanno avviato immediatamente le indagini ed una serie di accertamenti sui telefonini posti sotto sequestro sia dei ragazzi che della vittima per acquisire ulteriori elementi ai fini investigativi. Non solo, ma sarebbero
sarebbero già state perquisite le abitazioni dei 5 indagati. I ragazzi, ascoltati dalle autorità, hanno confermato di aver avuto un rapporto sessuale con la 19enne, ma hanno respinto la violenza. Secondo la loro versione, si sarebbe trattato di un rapporto consensuale. La giovane, fra l'altro, avrebbe raccontato che quella notte si trovava in uno stato di alterazione provocato dall'alcol. Gli inquirenti sperano di poter trovare, tra le immagini dei cellulari, foto, video o possibili scambi tramite le varie piattaforme di messaggistica, che possano contribuire a ricostruire i fatti. Si tratta questa di una seconda violenza sessuale denunciata in pochi giorni dopo quella della ragazza veneziana che ha raccontato di essere stata stuprata da un giovane albanese a Durazzo. Ora un altro grave episodio avvenuto all'estero che coinvolge una trevigiana. Arresto convalidato in carcere per Gaetano Buccolo, l'operaio 45enne accusato del tentato omicidio dell'ex moglie avvenuto nella notte tra sabato e domenica nel bar della Sala Slot Admiral di Marostica, dove lavora la vittima dell'aggressione. L'uomo ha anche rilasciato spontanee dichiarazioni davanti al giudice, probabilmente per ricostruire alcuni dettagli della vicenda. L'uomo aveva già scontato una condanna a 2 anni e mezzo di reclusione per maltrattamenti in famiglia. L'ex nel 2021 si era convinta a chiedere aiuto alle forze dell'ordine e le indagini avevano portato all'arresto del 45enne e alla reclusione. Secondo la ricostruzione, la donna subiva violenze fisiche e psicologiche da oltre 20 anni. In un episodio era anche stata aggredita con dell'acqua bollente che le ha causato ustioni di secondo grado in diverse parti del corpo. Così dunque per quanto concerne l'aggressione shock di Marostica. Torna il maltempo in Veneto, da stasera è per 24 ore diramata l'allerta gialla per temporali e criticità idrogeologica in 6 bacini del Veneto. Domani le precipitazioni saranno estese soprattutto sulle zone centro-settentrionali e sulla costa, anche con rovesci e locali temporali. E a proposito di clima, di sicuro è d'allerta ed è critico quello nel centro-destra, soprattutto dopo la lettera che nelle scorse ore un componente storico di Fratelli d'Italia ha inviato alla Premier Meloni. Tra l'altro, proprio sul contenuto di questa lettera verte il sondaggio di Ring che vi ho illustrato poco fa. La lista Zaia sarebbe un errore fatale, un escamotage che permetterebbe di perpetuare un sistema di potere ormai radicato. È un attacco durissimo la lettera appello di Raffaele Zanon, figura storica di Fratelli d'Italia a Padova, inviata a Giorgia Meloni per dare un'accelerata al centrodestra ancora senza un candidato alle prossime elezioni regionali. Credo anche che sia opportuno dare al nuovo presidente della regione, chiunque esso sia, quella autonomia, quella indipendenza che deve essere garantita a chi assumerà un ruolo così importante, proprio per garantire anche quella necessaria innovazione amministrativa che tutti auspicano. Il Veneto deve pensare, diciamo, anche a un cambio generazionale che credo sia un passaggio dovuto. Un governo di 15 anni con luci e molte ombre, soprattutto in sanità, prosegue Zanon nella sua lettera, che sembra interpretare quello che molti pensano ma nessuno ha mai avuto il coraggio di dire. La macchina di Zaia ha dimostrato luci e ombre, in particolare sui temi della sanità, del sociale, delle infrastrutture, del rapporto con i corpi sociali. Ecco, non sempre la regione è stata permeabile nei confronti di tante sollecitazioni che sono arrivate anche dal mondo produttivo. Quindi io credo che sia necessario che il nuovo candidato possa proporre nella campagna elettorale le sue sintesi, anche per dare quelle risposte a un Veneto che deve continuare ad essere protagonista nel nostro futuro. L'assenza di un candidato sta producendo in Veneto un'aria di noia e stanchezza, di disincanto e sfiducia verso il centrodestra. Parole amare quelle scelte da Zanon, che sottolinea come la regione possa essere tranquillamente guidata da una leadership di Fratelli d'Italia. Nella lettera in chiusura Zanon, che parla come presidente di Confimi Industria, anche l'auspicio di fare presto sintesi dei programmi. Mi sono sentito di trasmettere alla Presidenza del Consiglio quello che in questo momento vogliono i veneti. I veneti vogliono innanzitutto
che questo balletto sulle candidature finisca e si passi invece ai contenuti, al programma, a quelle che dovranno essere le competenze del futuro nuovo assetto della nostra regione e all'innovazione che io credo debba essere auspicata per un buon governo che questa regione merita. Condividete quindi queste parole, il sondaggio di Ring è aperto, stop lista Zaia, queste le parole di Raffaele Zanon, perché perpetua il suo sistema di potere, quindi condividete, il numero è in verde, se non condividete, quindi ha torto Zanon, il numero quello in rosso, e tutto questo mentre i ministri meloniani oggi a Trieste, guardando a Venezia, tengono la linea e continuano a parlare dell'unità del centrodestra con numerosi nodi irrisolti a partire dalla data del voto. Non sono preoccupato, la Presidente Meloni incontrerà i vertici del centrodestra e troveremo una soluzione che riguarda tutti. L'unità del centrodestra è un grande valore, sicuramente nessun problema locale o regionale la metterà in discussione. I colonnelli meloniani continuano a non tradire emozioni, il mantra è sempre lo stesso, il bene della coalizione, per dirla in altri termini, la continuità. Alle parole del collega Ciriani si aggiungono quelle del ministro Urso, entrambi a Trieste per un evento ma con gli occhi ben puntati su Venezia. La cosa che vogliamo assicurare al Veneto è che ci sia un buon governo in continuità con quello che ha assicurato la coalizione centrodestra col governatore Zaia. Già, ma sul successore di Zaia nessuno in Fratelli d'Italia ancora si sbilancia, almeno ufficialmente. Del resto l'ultima parola ce l'ha Giorgia Meloni. Chi ha tentato il sorpasso è stato Matteo Salvini alla festa della Lega di Oppeano, lanciando il nome di Alberto Stefani, una fuga in avanti per gli alleati rimasti freddi, anzi gelidi. Sullo sfondo anche il sondaggio di Ring. Alla domanda sarà Stefani il candidato presidente del centrodestra, il 64,6% ha detto no, sì per il restante 35,4%. E c'è un altro tassello, quello che sembra un no definitivo con tanto di grazie a eventuali candidature civiche da parte di Matteo Zoppas, presidente dell'Agenzia per il Commercio Estero. Resto concentrato sul mio lavoro, scrive in una nota. Resta il fattore tempo, con la data del voto non ancora fissata, un problema per chi si affaccia per la prima volta in campagna elettorale. È il caso del movimento Resistere con Szumski. Gli unici danneggiati siamo noi, perché noi dobbiamo raccogliere le firme e le firme non si possono raccogliere finché non c'è una data. Ma poi io mi chiedo, non so cosa c'entra la data con il problema che loro hanno in casa, perché è un problema che non c'entra nulla con tutto il resto, c'è solo un dispetto verso di noi. In casa centrosinistra, dopo la visita di Schlein a Treviso e Padova, si guarda ad Azione, che ancora non ha sciolto definitivamente il nodo sull'appoggio a Manildo. Prima, pare di capire, ci devono essere degli impegni sul programma, per esempio nessun cedimento al reddito di cittadinanza, come invece sta avvenendo in altre regioni dove PD e 5 Stelle sono alleati. Sono abbastanza sereno nel poter dire che sicuramente Giovanni Manildo non metterà il reddito di cittadinanza, perché è una persona che conosce il mondo del lavoro, conosce il mondo dell'impresa, e quindi sono sicuro che anche lui, se dovessero esserci delle risorse, preferirebbe darle a chi lavora, mettere in busta paga a chi produce sviluppo, a chi produce benessere, quindi non assistenza, ma in Veneto la gente ha bisogno di sapere che si lavora per il lavoro, per lo sviluppo, per l'impresa. La tragedia di Lusiana Conco con la morte del 13enne Stefano Angonese, agli arresti domiciliari il 23enne pirata della strada. Non ti perdono, dice ai nostri microfoni il fratello della vittima. Molto provato, così viene descritto dagli inquirenti il 23enne di Cartigliano accusato dell'omicidio stradale di Stefano Angonese, il ragazzino di 13 anni travolto e ucciso domenica sera mentre stava camminando lungo la provinciale 72 a Tortima di Lusiana Conco, a poche decine di metri da casa, assieme a un amico. Il conducente, al volante di una Golf grigia, dopo aver investito i due giovani, era scappato. Il pirata della strada aveva lasciato dietro di sé sull'asfalto il corpo senza vita di Stefano, mentre l'amico
Monichetto aveva riportato lesioni fisiche guaribili in una settimana, anche se per le ferite dell'anima ci vorrà molto più tempo perché possano rimarginarsi. È stato grazie ai controlli incrociati delle immagini delle telecamere di videosorveglianza e dei congegni elettronici posti lungo le strade che le forze dell'ordine sono risalite al 23enne, rintracciato nella sua abitazione e portato in caserma, dove è stato interrogato prima di essere sottoposto ai domiciliari. Sentito come testimone anche l'amico che viaggiava in auto con lui. Intanto a Tortima il dolore di papà Moreno è indescrivibile, misto a tanta rabbia. Voleva fuggire per la franca, però le telecamere e tutti i sistemi elettronici lo hanno trovato. Sono dolci, è difficile fuggire. Certo. Pensava che andava bene, invece no. Avrei caro che non in arresti a casa, in prigione, con il massimo della pena, perché l'errore l'ha fatto, è gravissimo e deve pagare tanto. Quello mi auguro, che sia punito a dovere al 100%. Oggi tra l'altro è arrivata anche sua moglie che era per lavoro in Svizzera, è tornata. È arrivata ieri sera, non riusciva nemmeno a parlare. Anche andata a casa si è messa a piangere. Ho dato il letto di Stefano, non c'è più qua, non sarà più. I familiari sono in attesa di poter vedere il loro bambino al momento al San Bortolo di Vicenza per l'autopsia. Hanno dato il consenso per l'espianto delle cornee e adesso sono in attesa del nulla osta per la sepoltura. E il fratello Samuele, straziato dalla perdita del suo Bocchia, come lo chiamava scherzosamente, non riesce a pensare al perdono perché gli ha strappato in un battito di ciglia il fratellino di appena 13 anni. Adesso che si sa chi è il pirata della strada che ha ucciso tuo fratello, te la senti di perdonarlo? Purtroppo no, semplicemente perché ha portato via un pezzo della famiglia, un pezzo, quasi tutto il mio cuore, per questo purtroppo non ti perdono. Ancora sangue sulle strade del Veneto, così a Piazzola sul Brenta. 2 pilastri di cemento lì scarpati dal colpo, il primo e anche il secondo si è accorto anche i carabinieri, ha capito che io non mi ero accorto. Dopo la macchina correndo si è girata e trovata in mezzo a strada quasi. Lei si è svegliato proprio dal boato che ha sentito? Sì, tutti qua, al colpo è venuto fuori subito anche loro. Un boato nella notte ha svegliato via Carturo a Piazzola sul Brenta. Erano le 4:30 quando un'auto proveniente da San Giorgio in Bosco con a bordo 2 uomini, entrambi di origine marocchina, si è scantata contro un muretto di questa abitazione subito dopo il ponte. Ad avere la peggio è stato il passeggero, Lasni Ayub, 31enne nato a Cittadella ma residente a San Pietro Ingù, morto sul colpo. Il conducente di 39 anni è rimasto ferito ma non è in pericolo di vita ed è ricoverato all'ospedale di Cittadella. Sul posto sono prontamente intervenuti i vigili del fuoco che hanno estratto il conducente dalle lamiere, i sanitari del SUEM e le forze dell'ordine che hanno sequestrato l'auto per ricostruire l'esatta dinamica dell'incidente. Non si esclude che lo schianto sia avvenuto per una manovra azzardata o per la velocità eccessiva, ma al momento non è ancora stata confermata alcuna ipotesi. Inchiesta Palude a Venezia, il GUP accoglie la richiesta di patteggiamento per Renato Boraso, pena di 3 anni e 10 mesi, il pagamento di 308.000 euro. L'ex assessore ai domiciliari resta indagato nel filone principale dell'inchiesta. Maxi sequestro di hashish a Boara Pisani, siamo nella Bassa Padovana, trovati 61 kg di droga, la polizia di Rovigo ha arrestato 4 persone, il blitz in un appartamento di una zona residenziale dopo numerose segnalazioni da parte del vicinato. Adesso a Tarzo per una vicenda che indigna. Si vede che era una cosa che attraeva qualcuno a fare da pendolo, non so, qualcosa del genere. Ecco, trattare un'opera d'arte più come un gioco che come opera d'arte, ecco. E alla fine ci sono riusciti. La coda spezzata al leone alato in legno più grande del mondo, inaugurato poco più di un mese fa a Fratta di Tarzo per festeggiare i 6 anni dall'iscrizione delle colline del Prosecco nel registro UNESCO dei patrimoni dell'umanità. Marco Martalar, l'artista asiaghese che ha fatto del legno violato dalla furia di Vaia una missione di cultura e memoria, aveva già lanciato l'allarme qualche settimana fa con delle foto inequivocabili sul suo profilo Facebook. Turisti che si appendevano come fosse una giostra alla coda del leone alto 7 metri e lungo 10, realizzato con pazienza certosina usando 3.000 pezzi di radici di alberi abbattuti dalla tempesta.
appesi a un'opera d'arte per farsi selfie, fotoricordo o semplicemente per gioco. Sono più persone che continuano a mettere le mani su magari un punto preciso dell'opera e l'ultima riesce a fare il danno più grosso, spezzarla, perché l'opera è abbastanza robusta, ma il continuo mettere le mani sempre nello stesso punto prima o poi la spezza. Quindi il colpevole finale è solo l'ultimo della fila. L'immagine della coda spezzata sta suscitando lo sdegno in tutto il Veneto. Il leone sarà riparato, ma Zaia paventa già l'ipotesi di una videosorveglianza per evitare ancora episodi come questo, anche se ammette sarebbe un fallimento culturale. Le opere di Marta Lar non sono nuove a vandalismi come questi, ma stavolta il rammarico è più forte. Il leone alato è anche un simbolo, no? Per noi veneti, per la Serenissima, un simbolo storico che secondo me dovrebbe anche fare un po' pensare. Non è solo un'opera d'arte che ha a che fare posso dire, ha a che fare con la cultura proprio di un popolo, e questo fa un po' stare un po' più male. Tutt'altra storia, quella di un medico padovano, Enrico Coin, che è stato chiamato da Chris Martin, il leader dei Coldplay, sul palco durante il concerto evento di Londra. Vi mostriamo alcune immagini. Indimenticabile, credo me la porterò per tutta la vita nel cuore. È stato semplicemente fantastico. Lui è stato fantastico perché mi ha fatto sentire a casa, mi ha accolto sul palco. Pensa che era in ginocchio quando sono salito sul palco e mi ha dato la mano, e poi è stato tutto naturale. Ci siamo abbracciati, abbiamo cantato e duettato insieme, e il boato poi di Wembley. Dal Veneto è tutto, subito dopo la sigla c'è il meteo. Buona serata.